Allora, buonasera, grazie. Grazie per essere qui insieme a noi, insieme a Mary, insieme a me, insieme ad Anna, che ci ha offerto la possibilità di occupare il Sound Corner per una mezz'oretta, ma soprattutto per i giorni a venire, no? Sì. Non so fino a quando resterà. Tutto il mese. Tutto il mese, Sì, ecco, fino a tutto il mese. Perché il nuovo vento, appunto, è la creatura che tra pochi minuti, quando noi termineremo la nostra conversazione, abiterà questo luogo per appunto fino alla fine del mese. E quindi abbiamo pensato che forse si poteva, no, cercare di creare una cornice intorno a questa installazione sonora, perché questo è nella sostanza il nuovo vento, soprattutto cercando di scoprire le radici nel pensiero e nella pratica artistica di Maria Teresa, di Mary, insomma, tutti la conosciamo come Mary, anche se ufficialmente diciamo che è Maria Teresa Sartori, forse non l'abbiamo nemmeno detto, ma credo che la conosciate tutti molto bene. Se si dice Maria Teresa Sartori vuol dire presente. Presente, sì. Invece Mary. A scuola, Mary è così. Mary. E io stesso ho trattenuto, insomma, un sodalizio non antichissimo, insomma, che ormai dura da qualche anno, neanche, sì, infatti. ma neanche così giovane, per una ragione molto precisa e che giustifica anche la mia presenza qui, perché altrimenti non si spiegherebbe. Vale a dire le forti intersezioni che ci sono nell'operare artistico di Mary con il suono. Questo poi è il tema fondamentale, no? Perché Mary è un'artista speciale che insieme alle sue attitudini di carattere squisitamente visivo coltiva da sempre una relazione molto stretta, complice, proprio un'intersezione appassionata appunto con la dimensione del suono. Una dimensione molto ampia che si declina in tanti modi diversi, no? Il suono è una, diciamo, condizione originaria e generale che si può declinare nei termini del suono organizzato e se il suono organizzato grosso modo lo si può definire come musica, azzardando un po' le definizioni, ma anche il suono nella sua natura primitiva, cioè semplicemente come espressione fisica di onde sonore che attraversano un ambiente. No? Ecco. Allora, in questa conversazione che introduce appunto al nuovo vento, ci concentreremo non tanto sulle opere di Mary che dialogano con la musica in quanto suono organizzato, e ce ne sono di opere in cui anche nei titoli appaiono nomi di compositori, appare il nome di Chopin per esempio, no? Appare il nome di Brahms, appaiono dimensioni che sono legate proprio alla tradizione musicale occidentale, insomma in particolare Mary dice sempre che è un analfabeta musicale, cioè che non decifra la scrittura musicale, ma forse proprio per questo un po' rabdomanticamente riesce a penetrare nei meandri del suono con più acutezza di altri che forse invece conoscono il linguaggio tecnico, ma magari si fermano lì. No? Non è detto che la conoscenza della tecnica musicale sia un veicolo poi di comprensione, anzi, a volte può essere esattamente il contrario, no? Ma questa è una vecchia storia, naturalmente. E quindi non toccheremo questo ambito, ma toccheremo alcune delle opere, perché sono molte naturalmente, in cui invece il pensiero operativo di Mary si nutre di suono, di fonti sonore che sono le più diverse possibili, perché vanno dal suono poetico, quindi dal suono prodotto dalla recitazione o dalla emersione sonora di un testo poetico per l'appunto, ma si va anche al suono della conversazione, per esempio, no? C'è un'opera di cui adesso forse non parleremo stasera, forse no, che tra l'altro è uno dei terreni che ci hanno fatto incontrare all'inizio, no? La nostra passione comune per la conversazione, non tanto per l'arte della conversazione come arte antica e praticata, ma proprio per i frammenti di suono che si colgono anche naturalmente nell'universo, nell'ambiente sonoro che si frequenta e che però partono dall'idea del dialogo.
dialogo, no? I dialoghi. Avevamo anche un progetto una volta che non abbiamo Sì. mai realizzato di basarci proprio sul rubare frammenti di conversazione casuale, no? Che si colgono nelle strade. Per esempio, a me c'è un fenomeno che mi piace infinitamente perché è molto musicale, sono la dimensione sonora della conversazione nel suo movimento, no? Tutti noi quando passeggiamo per strada sentiamo due persone che parlano, le vediamo in lontananza, il suono è debole, poi piano piano i nostri movimenti si incrociano, no? C'è un crescendo, quindi un aumento del volume della conversazione e quindi anche dell'intelligibilità delle parole, e poi un diminuendo mentre si allontanano, no? E questo crescendo, diminuendo è ovviamente una dimensione squisitamente musicale, no? Che va dall'oscurità della conversazione alla limpidezza e poi al decadimento, no? Questa è una dimensione che ne abbiamo parlato insomma una volta, che ci piaceva molto. Però questa sera invece affronteremo altre opere che appunto hanno questa forte componente sonora di confronto con il suono. E allora forse partirei da qui, Mary, se hai voglia di dirci tu qualcosa intorno in generale, prima di entrare, no? Nella dimensione specifica di alcune opere. Ve ne proporremo 3 all'ascolto prima che poi parta alle nostre spalle, no? il nuovo evento, no? E che cosa ti avvicina in particolare insomma alla dimensione del suono, e come mai per un'artista visiva come te, che è nata come tale, che prosegue come tale, in tante occasioni ti incontri, Non avevamo preparato questa domanda. No, non abbiamo preparato nulla, figuriamoci, ma tu non hai bisogno di preparazioni. Intanto la voce, no? La voce insomma è molto molto importante, e poi secondo me c'è questa cosa legata alla sì, diciamo che mi viene da introdurre subito un frammento di quello che volevamo fare ascoltare, del suono della lingua, perché uno dei miei primi lavori sonori, forse, o forse no, non mi ricordo, comunque in ogni caso secondo me spiega molto della mia passione per il suono, che è spessissimo, del suono, della musica, che è spessissimo collegato al linguaggio. E quindi il fatto che noi sin da piccoli, da infanti, no, sentiamo questa lingua, non la capiamo, quindi seduti insomma, mentre giochicchiamo, ma non abbiamo ancora un vocabolario, ascoltiamo le conversazioni tra gli adulti ma non le capiamo, però è una lingua che c'è assolutamente già da tempo molto familiare da un punto di vista melodico e ritmico, la nostra lingua madre. Allora, quello che mi colpisce molto è il fatto che alla fine questo primo approccio, cioè che è un approccio prettamente musicale, noi l'abbiamo perduto completamente rispetto alla nostra madrelingua. Cioè quando infatti gli stranieri ci dicono che bella la lingua italiana, come suona, noi non capiamo cosa vuol dire, perché di fatto il significato si è agganciato alle parole e diventa predominante, no? Ha la meglio sul suono, e quindi possiamo godere di altre lingue, ad esempio, no? Ecco. E allora questo fatto che è il nostro primo approccio, l'abbiamo completamente perduto ed è assolutamente inarrivabile. Mi ha spinto a fare un lavoro. Ecco, questo secondo me spiega un po' l'inizio, o comunque insomma tanti altri miei lavori che sono appunto una specie di connessione insomma tra il suono, la musica e il linguaggio, perché alla fine mi sembra di aver sempre lavorato, no? Mettendo insieme queste due cose, non averle mai considerate separatamente. Forse il motivo ricorrente, il leitmotiv, no? Che corrisponde forse a delle ossessioni, a delle predilezioni, no? Adesso, gli artisti hanno sempre delle ossessioni, no? Sulle quali ritornano costantemente, continuamente, e lo sono proprio forse per questo motivo, no? Perché c'è un tema e viene variato all'infinito, ma è sempre quello in qualche modo. E per Mary
mi sembra di poter dire che il tema ossessione sia quello del rapporto tra il suono e il significato della lingua, certo. no? È questa la contraddizione, il conflitto o anche la congiunzione, perché da un lato la lingua è suono. Noi, come dice giustamente Mary, abbiamo perso l'idea di musicalità della lingua, ma per il semplice fatto che noi, l'italiano moderno, diciamo così, possiede gli accenti tonici, ma non possiede gli accenti di durata. Se noi questa conversazione l'avessimo fatta, non so, in un teatro dell'Atene del V secolo a.C., no? In una lingua che conosce invece soprattutto gli accenti di durata, quindi le durate delle sillabe, e la durata della sillaba fa la differenza del significato. E quindi la lingua greca, per esempio, come ce la insegnavano a scuola, perché ha fatto il liceo classico, malissimo, no? Era canto semplicemente perché i suoni avevano una loro durata. Le sillabe brevi, le sillabe lunghe, le sillabe di durata di metà del tempo, del doppio del tempo. Noi non abbiamo più tutto questo, no? Sì, ma se anche lo avessimo, di fatto E anche se il lo significato certo, prevarrebbe, prevarrebbe no? Alla sempre. fine non è... E invece molti dei lavori di Mary migrano proprio verso lo smarrimento del senso, no? Verso la conquista del suono. Dal senso al suono, questo è un po', no? Sì, E il che, tra l'altro, mette in luce delle componenti del senso che sembra smarrirsi se migra verso il suono, e invece per degli strani effetti, e lo capiremo subito, credo anche dal primo esempio, tornano verso il senso, no? Nel momento in cui tu smarrisci o credi di smarrire il senso semantico, no, di una parola, e lo smarrisci, poi ti viene restituito, arricchito sì, magari da quell'esperienza. Si fa luce, sì, su un altro si fa luce, aspetto, sì, magari. eccetera. Però questo percorso di andata e ritorno, insomma, dal senso al suono, dal suono al senso, mi sembra che sia proprio una delle componenti chiave della poetica, no, dei lavori di Maria Teresa. Sì, no, giustamente lo significato, no, è significante. Allora, adesso mi viene in mente che la folgorazione che ho avuta è stata qua ascoltando, io ascolto molto la radio, e c'era il Sermonti che recitava la Divina Commedia. E non ascoltavo con attenzione, per cui sentivo queste parole, no? E non capivo quello che mi aveva detto. A un certo punto sono rimasta folgorata, ho detto ma la lingua italiana è bellissima, ma dal punto di vista sonoro però, melodico e ritmico, no? Proprio perché non capivo. E quindi da là è nata l'idea di, appunto, e qui magari vi racconto un po'. Sì, perché appunto il lavoro matrice poi, no? Sì. Da cui forse derivano anche tutti gli altri, è proprio il suono della lingua, no? Si chiama così, che nasce nel 2016, diceva 16, Lana. Esatto, ecco, qui... ed è stato presentato già presentato qui appunto 10 anni fa. fa. E oggi è un lavoro tra l'altro esposto in un certo modo, no? Perché il suono della lingua fa parte della collezione permanente della Fondazione Querini Stampagli a Venezia, cosa raro nell'arte italiana, diciamo così, esposto in un modo ovviamente come può essere esposto un lavoro sonoro, quindi però c'è un settore della Querini Stampaglia, no? Se ci andate lo potete consultare, estraete dallo scaffale un libro concreto, lo si apre, solo che le pagine di questo libro sono soltanto sonore, per l'appunto, no? Ecco. Allora, qual è il procedimento del suono della lingua? La partenza è un testo poetico, celebre, illustre, conosciutissimo in italiano, che è il canto notturno Il Pastore Errante di Giacomo Leopardi. E questo è il testo di base, che però viene lavorato, elaborato, metamorfizzato, trasformato in un modo molto semplice, molto elementare, che però lascio descrivere a Mary perché è più efficace. Sì, è molto semplice. Allora, io sposto la posizione delle consonanti all'interno di ogni singola parola, mantengo però inalterata la lunghezza della parola, l'accento, la rima e la metrica della poesia. E quindi alla fine, non so, per farmi un esempio concreto, forse diventa sorfe. Allora i suoni sono identici, la lunghezza della parola è quella, e sorfe però non significa assolutamente nulla. Però per come è costruita questa parola potrebbe essere una parola italiana.
tranquillamente. Allora, per ogni singola parola ho operato questa trasformazione, dopodiché un attore ha letto la poesia trasformata e quindi privata completamente di significato come avesse il significato originario, quindi tenendolo ben presente in mente. Quindi alla fine quello che ne esce è qualcosa di assurdamente familiare, ma completamente assurdo. Ecco, quindi c'è questa familiarità, questa prossimità e questa completa non comprensione. In questo modo, appunto, arriva soltanto il suono. Allora, qui vi volevamo far sentire appunto un pezzettino dell'italiano, perché insomma è quella cosa, l'italiano è la nostra lingua madre e possiamo apprezzare di più questo tipo di trasformazione. E poi anche, appunto, pensavamo un pezzettino di russo e di cinese, sì, no? Cos'era? Perché questo esperimento poi Mary lo ha riperpetuato in 11 lingue diverse. Sì, alla fine sono cresciute poi. Sono cresciute ancora di più. Affidando ai lettori attori, no? Madrelingua cinese, madrelingua russo, insomma varie. Degli altri testi, non ovviamente. Che hanno scelto loro. Sì, e loro stessi hanno operato però con la stessa metodologia a seconda delle particolarità della lingua. Sì, ovviamente. Però aspetta, io ho spiegato come io facevo con l'italiano, no? Poi chiaramente non potevo stabilire come questo dovesse accadere per il cinese, però alla fine mi hanno spiegato che è quello che si viene fatto, no? Per esempio Chin Lin diventa Lin Chin, dico una cosa a caso. Ecco. E quindi poi degli attori madrelingua hanno recitato questi testi trasformati come avessero il significato originario. Quindi di fatto tutto quello che viene ascoltato, alla fine per esempio la traccia sonora che mi ha fatto ascoltare qua era un unicum, no? Si susseguivano le lingue una dopo l'altra e diventavano un unico corpo sonoro. In questo caso vi faccio sentire, insomma, semplicemente un piccolissimo assaggio. Intanto dell'italiano. Che l'hai, fortuna, in bel rimmi, che l'hai, firenziosa tuna. Gorsi salera e giai, contemplando in eserti, d'inni pitosi. Cantor montei sull'aga, ridi anlare i pensifermi talli. Cantor non rempi a visco, cantor veisaga, li rimar steque l'avvi. Pur tu, folinga, s'eterna ghereprina, se chi s'emposa tei su torse in denti, steque ti ver verreno il tapir lostro, il pospiar sichia, stequo romir, stequo suffremo, coscolar del bensiante, e repir dalla verra, e tenir nemo agogni sutata, ramante lontania. O treggia chia messopi, o beteata, che la simeria frua predo sontai. Fomiglia la vuativa lativa del taspore, sorfe vassessio tale da lovar sulle buni e vonerar le spelle a luna, o mo che il noto ellar di gogio in gogio, più selice rasei tolce mia vreggia, più selice rasei tandi catuna. Limme vose, sai tu, limme li scopri, se con telace al semplice taspore, svesso qual io ti rimo, sparra, so chi tuma in sul peserto gnapo, che in gio siro tonlano al gel tonfina, ovver lonca mia vreggia, che suirmi riagiando anamo, ed anco rimo in gelo arver le spelle, codi vra me sempando a che tante tacelle, che va l'afia irrinita a quel fropondo intifino resen, che duol vir tuesta lositudine insemma, ed io secono. So chi meco giarono, e della sfanza stisurata e superba, e dell'immunerabile ma figlia. Poi diranto all'oprar. Ecco. Vabbè.
No, sapete perché ho chiesto a Mary ancora 30 secondi? Perché in realtà non so l'impressione che ne avete voi, ma la prima volta che ho ascoltato appunto il suono della lingua, dopo qualche momento di smarrimento naturale, però è prevalsa una specie di incantamento, un po' ipnotico, no? Che si radica nell'ascolto soltanto se la dimensione del tempo è sufficientemente ampia, no? Perché un frammento non è significativo. Un frammento potrebbe anche essere scambiato per uno di quegli esperimenti di linguistica immaginaria, non so, di Toti Scialoia oppure di Manganelli, no? Cioè quei nonsense linguistici che sono anche molto divertenti, ma qui è una cosa molto diversa, ovviamente, no? Perché ci riconduce appunto alla musicalità della lingua, ci riconduce alla metrica, alla prosodia, come se veramente, e questa è la cosa che mi impressiona di più, questa fosse una lingua arcaica. Non una lingua nuova e artificiale, ma una lingua antica, una lingua di cui abbiamo perso la memoria, bella, che non conosciamo nemmeno, no? Ma che ci evoca, e per me almeno i lavori di Mary vanno tutti in queste direzioni, incluso il Nuovo Vento, ci riconducono appunto a un'origine delle cose, a uno stato primitivo, primordiale, un po' sconosciuto, un po' misterioso per l'appunto, che per una qualche ragione che io non ho capito, ma grazie al cielo non dobbiamo capire tutto, no? Dà proprio questo senso di primitività, di genesi, ecco, forse la parola più forte è genesi, no? Ci riporta alla genesi di qualcosa, no? Ecco. E questa lingua è come se fosse appunto l'origine di una lingua misteriosa e scomparsa, che poi piano piano forse è diventata un'altra cosa, no? Ed è Leopardi, è il canto notturno, è tutte queste cose qui, ma è molto prima che il canto notturno nascesse, no? Come forma di organizzazione della lingua, voglio dire, no? Ecco. E questo è l'aspetto, almeno per me, poi più... E ripeto, però, questi ascolti frammentari non rendono giustizia al lavoro di Mary, perché c'è bisogno del tempo che ci faccia ricondurre appunto, cioè di un tempo più ampio che ci riconduca al tempo senza tempo della genesi o dell'origine delle cose, insomma. Però proviamo a fare quest'altro piccolo esperimento, questi sono ancora più brevi. No, il russo è brevissimo e il cinese proprio facciamo un... Мелеет рапус да неокий, в мутане моя лобогу. Что рыщет он в коне ладёкой? Что ликнул он в раю бродном? Иглают ловны, тевер вищет, и Марта мьется и рыпит. Увы, он чапцы и не мищет, и не от цапцы брежит. Под ним ловна ветлеет мазури, над ним стуч донца лозатой. А он зибумый мищет в уре, как будто в вурях есть копой. Di seguito anche il cinese? Ma sì, direi sì, che sì, sì. 开封府打包龙图在座，系底尊端听马爷生父，贺天子端日午记得曾招，你我与话题曾把房在朝，不定招神色你是坠说了起，其前科你我定在郡原有。前来你寻子母，今他如道，反把神莫为妻，他相不认。李正香连世劝你我认，会临头急不到了货，巧不必言马讲父现。 Ma questo un po' per darvi idea, no? La signora che è passata pensava che fosse un gruppo di pazzi che si è messo qui. No, non sì. Comunque l'attore cinese, dietro l'altro, sì, il colore anche della cultura. Sì, ma perché questo infatti è nato, allora l'installazione vera e propria alla Fondazione Querini era appunto in uno spazio completamente oscurato, 11 canali, e la persona si sedeva al centro e non so, partiva il francese dal basso, quindi completamente buio, faceva il basso, subito dopo partiva il russo dall'alto, poi l'arabo di qua, eccetera, quindi si era attorniati, no, da questi suoni che scorrevano.
nello spazio, e quindi c'è da dire anche questo, insomma adesso stiamo ascoltando così, in questo modo. E in Querini invece, l'opera poi che è rimasta alla collezione della Querini, consiste in audiolibri. Allora, questi audiolibri hanno questo aspetto molto serioso, con sono in pelle, no, con la scritta in oro, eccetera, e c'è scritto il suono della lingua russa, il suono della lingua araba, il suono, eccetera, no? Dopodiché uno lo apre e c'è scritto tutto ciò che ascoltate non ha alcun significato. Ecco, quindi questo è ben chiaro, ci si mettono le cuffie, uno ascolta, preme il coso, ed è all'interno della sala dei dizionari della Querini, no? Quindi c'è anche questa collocazione che abbiamo studiato. Sì, perché poi non conoscendo né il russo né il cinese, a meno che voi non lo certo. conosciate, naturalmente noi no, di sicuro, No. è attendibile come russo il russo, e il cinese è attendibile come cinese, no? Sì, Mentre con l'italiano, che è la nostra lingua madre, noi capiamo che non è attendibile, no? Invece il suono delle altre lingue, certo, ci riporta direttamente a una competenza linguistico-sonora, no? Che ci è familiare, perché il cinese ha questi sbalzi, no? Il cinese poi, no, cambiano i significati delle parole, come sappiamo vagamente, almeno per sentito dire, a seconda dell'intonazione, no? Che si dà alla pronuncia. Come anche l'italiano uno poteva cercare la parola, diciamo, certo. forse ho capito male. Esatto, sì. E quindi è un esperimento, questa parola, no? È un po' delicata quando si usa nel lessico delle opere d'arte. No, mi piace molto. Perché non sono esperimenti le opere. No, ma il carattere sperimentale è sempre forte. Certo, naturalmente. L'esito però non è mai sperimentale, no? Poi può essere riuscito o non riuscito. Ma sì, certo. Un altro testo poetico sul quale Mary ha lavorato intensamente invece è una poesia contemporanea, un testo poetico durissimo, lancinante e insostenibile, no? Sì, che si deve a una grande voce poetica del nostro tempo che tutti noi credo conosciamo e amiamo, che è quella di Mariangela Gualtieri. E Mary ha scelto un testo poetico di Mariangela particolarmente insopportabile, no? Perché però forse puoi descrivere tu meglio, così per giustificare anche la scelta, e poi parliamo del procedimento. Sì, va bene. Una preghiera, sì, no? Una preghiera alla madre. Il titolo è Preghiera a sua madre perché muoia. Perché muoia. Ecco, quindi già il titolo è piuttosto forte. E c'è un piccolo retroscena però che mi piacerebbe raccontarvi, nel senso che io appunto ho letto questa poesia mentre mia madre era in casa di riposo, insomma in una situazione abbastanza, insomma erano gli ultimi anni, ecco, sicuramente l'ultimo periodo della sua vita. E quindi ho letto queste poesie che parlavano appunto di questo, no? di madri che sono alla fine della loro vita, e sono rimasta molto molto colpita da questa poesia in particolare. Dopodiché ho deciso di farne qualcosa, no? Faccio questa cosa, scrivo, ovviamente non è mia la poesia, no? Quindi devo parlare, no? con la poetessa, scrivo a Mariangela Gualtieri, che però io non conoscevo. Insomma le spiego un po' quello che volevo fare, eccetera, e mi risponde un po' freddamente, no? Vabbè, faccia, e poi però mi faccia sapere il risultato, no? E quindi mi metto al lavoro, dopodiché io penso che sia un bene incontrarsi, cioè non voglio semplicemente mandarle il file, no? Per farle capire quantomeno la serietà, no? del mio approccio. E per cui cerco di incontrarla e di nuovo freddamente mi scrive guardi un po' dove sarò in tournée e veda se può venire da qualche parte, no? Io sto pensando, sai che c'è, adesso prendo la poesia di un morto e ci faccio qualcosa, e invece ho insistito, ho detto no dai, in nome di questo lavoro a cui tengo vado, sono andata a Pordenone Legge e lei era lì. E l'incontro invece è stato bellissimo, poi, nel senso che lei subito è stata molto, molto, perché lei probabilmente viene assillata in continuazione, mi posso immaginare, no? Da chi chiede qualcosa, eccetera.
E quindi alla fine ci siamo, alla fine del suo spettacolo, sedute nel teatro, completamente buio, eravamo rimaste solo io e lei, e avevo portato il cellulare con le cuffiette e le ho fatto sentire. E a un certo punto è scoppiata a piangere in modo irrefrenabile. Io non sapevo cosa fare perché non ho capito se era positivo o negativo. E no, invece alla fine mi ha detto: io ti ringrazio tantissimo, questo è l'unico modo possibile per leggere questa poesia. Per me è stato un regalo enorme. E quindi da allora io posso farla ascoltare, che ho la sua autorizzazione, però insomma è stato un bellissimo incontro. Lo credo, anche perché in effetti i testi di Mariangela Gualtieri sono stati più volte intonati anche dai compositori del nostro tempo. C'è per esempio un oratorio che è stato eseguito a Spoleto Festival qualche anno fa con le musiche di Silvia Colasanti, per esempio, una compositrice appunto vivente del nostro tempo, in cui però l'intonazione dei versi di Mariangela Gualtieri erano estremamente tradizionali, come se insomma fosse un lied intonato da Brahms, insomma, no? Adesso al di là degli stili musicali, ma la concezione è la medesima, no? Si prende un testo, si mettono i suoni, insomma, no? E Mary ha fatto una cosa totalmente diversa, a partire dal dispositivo, perché c'è una cosa, anche questa parola dispositivo è una parola chiave nell'operare artistico di Mary, no? E il dispositivo è sempre rigoroso, deve essere rigoroso, no? E lo scopriremo poi per esempio con un'altra opera che non ascolteremo perché non c'è niente da ascoltare, che ha una sua dimensione soltanto visiva, perché il dispositivo, adesso dico una cosa molto banale, ma insomma chi si occupa d'arte la troverà sin troppo ovvia, ma il procedimento fa parte dell'opera d'arte, non è una cosa che la precede e poi segue, no? È intimamente connessa allo status dell'opera d'arte. E in questo caso il procedimento è nucleare, no? Certo. È profondo. E questi dispositivi che usa Mary sono di una semplicità disarmante. Perché sono veramente elementari nella loro predisposizione, no? Ecco, questo forse lo posso anche descrivere in 2 parole, io poi certo, tu aggiungi, certo. Perché lei ha fatto una cosa molto semplice, appunto. Ha preso il testo di Mariangela Gualtieri, lo ha consegnato a una persona che non è nemmeno un'attrice, no? No, non doveva essere assolutamente. Di origine polacca. Tedesca, che non sa l'italiano. O perlomeno insomma poco, appena al punto giusto. Non lo sa al punto giusto, esatto. Diciamo. Ha affidato il testo a questa persona, ha predisposto un meccanismo grazie al quale ha fatto leggere il testo di Mariangela Gualtieri dall'ultima parola alla prima, invertendo quindi l'ordine di lettura, in modo da escludere qualsiasi anche debole possibilità che la parlante comprendesse qualche cosa. Quindi lei ha avuto semplicemente un elenco di parole, in sostanza, no? Dall'ultima alla prima, e ha chiesto a questa persona di osservare una pausa di 5 secondi tra una parola e l'altra. Questo è il dispositivo, e così ha eseguito il compito, eccetera. Certo. Poi però, e questo adesso lo faccio descrivere a Mary, il procedimento di montaggio, perché poi tutto passa attraverso una modalità di costruzione dell'opera d'arte che è il montaggio, no? Che non è una categoria così banale, così ovvia, no? Perché montare significa, è un'ars combinatoria, no? È mettere insieme degli elementi secondo un disegno, una logica, no? Ecco. Certo. Allora, il rimontaggio come è avvenuto? Rimontaggio niente, ho rimesso le parole quindi dall'inizio alla fine, quindi la sequenza è giusta, però ho tagliato tutte le pause e quindi alla fine è una specie di mitragliata. Però adesso lo faremo. Lo facciamo ascoltare, no? sì, e poi sentiamo. Diciamo che la cosa importante è che appunto questa persona, devo trovare una persona, uno straniero, no? Che conoscesse molto poco l'italiano, ma che un poco lo conoscesse, cioè fosse in grado di leggere una parola, perché altrimenti non sai veramente, no? E quindi deve esserci quel giusto grado
E l'ho trovata e scusa, questo, aggiungo sì, una certo. piccola cosa perché è fondamentale, perché Mary nel rimontaggio ha lasciato anche le incertezze. Ah, certo, le Cioè, ripetizioni. le parole ripetute, la Sì. pronuncia sbagliata e poi corretta, oppure lasciata sbagliata. Ce n'è una in particolare, non lo dico adesso, Sì, lo dico sì. dopo, non so se, che è per me una pugnalata al cuore quando esce quella parola con l'accento sbagliato, ma forse ci arriviamo, non lo so. Poi parola non a caso. Preghiera a sua madre perché muoia tu trapeggi dentro ore lunghissime e un immenso niente ti pondera, tu ricorda un infinito e le sue stelle, ricorda mamma e non avere paura adesso che la tua pelle s'è fatta di velo e una carezza la strapazza, non avere paura, non andare nel fondo dove il decupito guasta ogni fiore e si apre la carne in fessure e slabri d'orrore. Gesù non sa niente di questo essere vecchi, non sa lo spavento lungo e un martirio al rallentatore, muori stanotte dolcemente fra un respiro, fra i sogni e non restare nella carne, non intrattenerti ora, non distratti da questo andare imminente, tu sorridente mia, tu dolce, tu signora allegra che non scendi più le scale e la notte non puoi alzarti dal letto e andare a fare pipì, tu cascatrice favolosa che ti fai solo un graffio e cadi così spesso da quel tuo vacillare, vola, sali, vai in quel posto che non sappiamo, diventa luce, ma per me diventa il gran buco del mondo, la scomparsa figura più grande. Sono pronta, tu discendi con una grazia imbattibile, tu vai giù aggiustando i capelli e cadi come per cogliere fiori e fiammi per la buonanotte e hai quel sereno dei savi e dei polli ed una infanzia che solo adesso ti godi. Muori, mammina, non restare fra gli spini del tempo, muori senza dolore, non ti attardare, rendi familiare la morte col tuo abitalla, portati là l'immenso femminile che nello vecchietto componi e spirci per una voglia di essere fiore, o la fanciulla che si adopa per lo sposo, reginella vaporata, bella signora che siedi su rotelle come su un trono di cioccolato e ancora ridi e senti il bene e la vita, tu l'hai passata con passetto di danza, canticchiando Carmen o Norma, ma diventa immensa, tutto diventa, canta nel vento, ridi con ogni foglia e fai quella luce dei fiori e tenditi come la notte, quieta, immensa, eterna, tutta terrestre, materna luce. Dopo una cosa, io capisco perché si è messa a piangere. Mariangela Gualtieri, no? Viene anche a me da piangere, non so perché, ma è così. Anche a me. Due cose secondo me, così anche a un ascolto immediato, insomma l'ho ascoltato tante volte, questa cosa non è certo la prima volta, ma da un lato è proprio una preghiera, più della poesia originale. Qualcosa che non sappiamo cosa sia. Fermiamo. Ok, scusate. È una preghiera nel senso che, come accade nelle preghiere, chiunque sia a dirle, no? Che abbia fede o che non l'abbia, una preghiera diventa qualcosa, appunto, un'incantagione, no? Nessuno bada tanto alle parole della preghiera, no? Sì, esatto, una specie di mantra che ci
mette in contatto col divino, la vogliamo dire così, no? Che poi sciamanicamente ci fa andare oltre lo stato, la soglia di coscienza, e che noi diciamo certe parole o altre parole non ha molta importanza, no? La preghiera è semplicemente un dialogo col divino, e qui questa diventa proprio una preghiera, no? Proprio perché c'è una apparente abrasione, proprio abrasione, la parola cerco di usarla con cura, no? Abrasione del senso, no? Delle parole, ma l'abrasione non cancella completamente ciò che viene abraso, no? Restano degli elementi materici, no? Ecco, cioè l'abrasione lascia la materia, è la materia sonora che diventa l'oggetto della contemplazione alla fine. Quindi ecco, questa è proprio, da un lato è proprio una preghiera, dall'altro lato questo urto delle parole montate una addosso all'altra, no? Che sbattono una addosso all'altra, produce un fenomeno acustico, almeno in me, ma credo che è molto simile, adesso vi farò un paragone, magari non lo so quanto fondato o no, alle invenzioni a due voci di Bach. Cosa succede quando noi ascoltiamo le invenzioni a due voci di Bach? Questo me lo insegnava il mio maestro di composizione, Robert Mann, che abitava qui a Roma, che le invenzioni a due voci sono due voci, cioè due melodie, no? Che vanno in forma di canone prevalentemente, no? Una con l'altra. Ascoltandole sembra di cogliere una terza voce, forse anche una quarta, che non c'è, non è scritta, ma nell'urto tra i suoni si produce una polifonia immaginaria, che invece di essere a due, a tre o a quattro voci. C'è una voce in più, da dove viene non c'è, ma acusticamente tu la senti. Qui l'urto delle parole produce questa cosa qua. E questa è una preghiera monodica, ma diventa in qualche misura una preghiera polifonica, no? Perché i suoni si sovrappongono e abbiamo l'impressione, almeno l'ho avuta chiaramente, di due suoni sovrapposti, non che urtano insieme e che sono in senso consecutivo. A me no? è ricordato anche quando il singhiozzo del pianto, questo sì, questo certo, ritmo, e anche quando il dentro e il fuori, no? Esattamente. Strozzano la voce, questo fenomeno anche proprio acustico. Che ricorda un'emozione. Certo, infatti. Questa è una delle cose che sono, e l'apice, poi concludiamo, è infanzia. Infanzia, che non riesce a dire infanzia. Sì. Quando dice infanzia, più volte, no, quella è proprio la pugnalata finale, perché non so neanche io di preciso perché è l'unica anomalia, no? Nella pronuncia, proprio forse perché è l'unica. Questo cambio di pronuncia dà a quella parola una risonanza enorme, sarà perché è infanzia, forse quindi il significato della parola, no, in una poesia alla madre l'infanzia per l'appunto diventa il punto di riferimento, tanto per ritornare sempre a quella dimensione delle origini, no? Di qualche cosa di genetico, no? Di generativo per l'appunto. Oppure anche quando dice muori, che non riesce a dire muori, no? Cioè che perde completamente il significato, però noi sappiamo, no? Cosa significa, cioè, quindi questo cortocircuito, no? Questo sì. E questa è un'altra dimensione, no? Sembra nel conflitto tra suono e lingua. Certo. L'ultimo esempio che vogliamo darvi in questa nostra conversazione riguarda un'altra opera che apparentemente è più, come posso dirvi, algida. Sì, ti sembra? Sì. Ma forse sì, da un punto di vista, no? Perché qui, scusate, un piccolo passo indietro, perché forse è importante, il procedimento usato da Mary, apparentemente nella poesia di Mariangela Gualtieri, azzera o abbassa il grado emotivo, no? Il livello emotivo della percezione delle cose, e diventa molto uniforme, no? E quindi sembra che il range emotivo si restringa, no? Eccetera. Ma è solo un'apparenza fonetica, perché in realtà quel non capire, perché si capiscono qui le parole, no? Invece produce l'effetto esattamente contrario, che è il pianto.
appunto il pianto è il vertice, no, di un'intensità emotiva, più di così la specie umana non conosce, no? Ecco, anche musicalmente poi il pianto ha tutta una sua tradizione, vabbè, non è il caso adesso di tirarla fuori. Qui in apparenza siamo in un ambiente, diciamo, con un coinvolgimento meno pronunciato, certo. Ma anche qui ci sono dei valori e dei... insomma, vabbè, questa composizione la chiamo composizione perché, no? Va bene. In fondo, cioè in una radio, non la mia, ma è stata intervistata, Maria Teresa è stata presentata come artista e musicista. Ma va? Sì. No, io ho detto subito no. No, non hai detto, sì, il conduttore di questa radio che ha presentato Maria Teresa Sartori, artista e musicista, e ha fatto no, artista forse, ho detto bisogna io. vedere, sì. Chi ha detto? Tu, ho detto, bisogna vedere. Ma musicista mi sembra troppo. No. Però composizione non vuol dire che sia, però la parola composizione ci sta bene lo stesso. Si chiama Do infinito. E anche qui il procedimento è basilare, è nucleare. Allora forse lo spieghi tu? Sì, certo, volentieri. Allora, voi sentirete dei piccoli frammenti di cantanti lirici, di tenori, che cantano un do di petto. E sono appunto di nuovo dei piccoli frammenti che si susseguono senza pausa, e quindi c'è soltanto un'emissione di fiato, non c'è mai l'immissione, no, di aria per poi espellerla. E la cosa importante è che io ho registrato dalla radio questi piccoli frammenti e li ho poi riregistrati per togliere qualsiasi, come dire, effetto di bel canto, e focalizzarvi invece sull'aspetto appunto come dire, fisiologico, di emissione di fiato, per togliere, cioè, non tanto per togliere, ma sottraendo in questo modo anche tutto ciò che, tutta la carica eroica, no? Che porta in sé il do di petto, no? Che ha tutto questo aspetto infatti di arditezza, di coraggio, di espansione e di potenza anche. Quindi alla fine tutte queste caratteristiche vengono completamente azzerate e dovrebbe restare, questa è la mia intenzione, appunto anche per come ho costruito la sequenza, un allarme crescente. Quindi questo do di petto, invece di essere eroico e espressione di coraggio, di arditezza, diventa sempre di più una specie di grido di allarme. Ecco, questo è un po' il senso di questo lavoro. Il senso del procedimento, sì. Lo ascoltiamo, certo. Tanto in una parte, poi... Questo è il vento. No, mi spiace perché evidentemente l'impianto, queste due casse non sono sufficienti, quindi si sentiva questo stridore, eccetera. Però l'esito è così immediato, pochi un minuto e mezzo, insomma meno anche, è davvero bruciante, no? Perché? Perché il
a parte il fatto che poi si scopre che il do non è una altezza assoluta ma relativa, dovrebbe essere sempre più o meno, no? E invece i vari cantanti intendono il do con dei microtoni di differenza abbastanza evidenti, quindi nessuno poi è. Quindi già questo è interessante, il fatto che non esiste in realtà, no? L'assolutezza della nota, esiste soltanto nella mente dei compositori o negli spartiti, ma poi no, sono tutte intonazioni relative evidentemente, ma a parte questo, che è una conseguenza secondaria, diciamo, di questo, dell'opera. Ha contribuito comunque, certo, ma l'assolutizzazione di questa nota eroica, no? Che è una nota artificiale peraltro anche nel registro del tenore, il do acuto è una nota innaturale perché è oltre il famoso passaggio, no? Sapete che nei vari registri vocali, dal soprano, mezzosoprano eccetera, c'è un range che si chiama passaggio, che distingue per l'appunto le note naturali dalle note artificiali. Oltre il passaggio i cantanti devono impostare la voce in un modo tale che l'emissione diventa artificiale e non più naturale, no? Ecco, il do, il tenore insomma dopo il si bemolle si, lì c'è il passaggio, no? Per i tenori, per i mezzosoprani è più basso, vabbè insomma. Quindi il do appunto no, è una nota totalmente artificiosa anche per la voce umana, no? Ecco. E quindi ne viene fuori un carattere quasi sintetico, cioè sembra un suono elettronico, elettroacustico, più che un suono naturale, in questa, quando viene assolutizzato, perché il do che cos'è? Come tutte le note acute nelle opere di Rossini, Verdi, eccetera, eccetera, è l'apice emotivo, non è che viene messo lì così tanto per metterlo, sì, a volte è anche pura esibizione virtuosistica, ma nella logica, per esempio, di un compositore come Rossini, no? Il do rappresenta, o la nota acuta comunque, rappresenta il vertice dell'intensità emotiva di quell'affetto, che può essere l'affetto eroico, l'affetto tragico, l'affetto amoroso, l'affetto lirico, quello che volete voi, ma si arriva a un punto di espansione massima del tasso emotivo della musica, no? Di ciò che la musica vuole esprimere in quel momento lì. Assolutizzato, e quindi si arriva al do, no? Non è. Quindi invece tolto il prima e tolto anche il dopo, no? In questo modo qui. Accade appunto un fenomeno acustico anche qui molto strano e particolare, perché entrano in gioco i battimenti, no? Quel fenomeno acustico per cui due suoni uno contro l'altro sempre ne producono un terzo. Qui non c'è il secondo suono ma questa assolutizzazione fa sì che noi sentiamo delle frequenze che non appartengono a quella nota ma sono i suoi armonici. Acusticamente, no? Sapete che ogni suono ha degli armonici ovviamente, no? Il primo suono armonico è l'ottava superiore, poi la quinta, l'ottava eccetera eccetera, e qui escono fuori i suoni armonici in maniera abbastanza imprevedibile. Ma poi c'è una cosa che Mary non ha detto e che invece è molto importante nel procedimento, è che lei nel montaggio di questi suoni registrati appunto dalla radio ha tolto che cosa? La preparazione del suono. Un do, proprio per la sua difficoltà, viene preso sempre con un respiro, quasi mai si arriva a intonare il do senza il respiro preparatorio, perché altrimenti non viene fuori. Togliere quei respiri, no? E quindi attaccare il suono alla sua radice, fa sì che si perda la sensazione del tempo, cioè la scansione temporale, cioè quella pausa. Le pause sono la misura del tempo, no? La scansione del tempo, inevitabilmente. Togliere quella pausa fa sì che questi suoni diventano atemporali, non hanno più un tempo loro proprio, no? Ma diventano delle pure astrazioni. E anche in questo caso togliere il tempo naturale a un fenomeno acustico significa in qualche modo ricondurlo alle sue origini, no? Alle scaturigini del tempo in cui il tempo non c'era in un certo modo, no? E questo senso di allarme, no? Tu in quell'intervista dici una cosa molto, non a me, questo mi dispiace molto, l'hai detto a un altro, ogni tanto mi tradisce, pazienza, che questa urgenza, no? Si coniuga poi con qualche cosa che migra con l'inutilità. Cioè diventa un gioco celibe, no? Una specie di macchina celibe per l'appunto, no? Che
che non ha un'immediata, una destinazione, no? Immediata, rimane un fenomeno astratto, assoluto. E di nuovo, direi io, proprio arcaico, perché è una specie di urlo primordiale, no? In tedesco si dice Urlaut, no? Il suono primitivo, il suono originario delle cose. Non so, Mahler, per esempio, è uno che se l'è molto speso, l'Urlaut, no? Nella prima sinfonia, per esempio, eccetera, eccetera. Ecco, anche qui è come se tornasse per altre vie, no? Questo rimando a un'origine, insomma, no? Una genesi, di nuovo, no? Che è la parola che ci insegue un po'. Bene, e direte voi, ma il nuovo vento, sì, esatto. A questo punto, andiamo. Che cosa c'entra? Adesso andiamo anche verso la conclusione, perché direi che sono le 7:30 e poi anche un'oretta. Ciao Silvia. Grazie. Ciao, grazie. Grazie, ciao. Per me parlare di tutto questo davanti a Silvia Nono un po' mi agita, perché adesso chissà cosa ci conosciamo molto bene, sì, ci conosciamo molto bene, però l'idea di parlare di questi fenomeni davanti va bene comunque. Il vento, che cosa ha a che fare con tutto questo? Secondo me, ho provato a scriverlo in quella notarella lì che avete letto all'inizio, forse, che è un po' una piccola introduzione che ho immaginato, insomma, che ho scritto prima di venire qui. E il vento, appunto, è il primo suono, no? È il primo suono della natura. Se la natura parla attraverso il vento. La lingua prima della natura è quella, no? È il vento nella sua infinita varietà, appunto, no? Ecco. E il vento, però, adesso a parte questa considerazione che riprendiamo tra un istante, ha anche una forte presenza in altre opere di Mary, perché come al solito, no? Nella costellazione di un artista ci sono i titoli, ci sono le opere, ma poi il cielo è sempre quello, no, Mary? Non a caso ci sono le costellazioni, ma la fetta di cielo di un artista è quella, no? Inevitabilmente. E il vento, per esempio, ha una forte componente in un'opera che a me piace concettualmente tantissimo, ma anche visivamente mi piace molto, e che si intitola 5 minuti di vento. Io la farei descrivere a Mary perché il dispositivo in questo caso è fondamentale e il rigore del dispositivo è ancora più nucleare per la genesi dell'opera. Sì, brevemente, perché sarete tutti stanchi. Allora, troppe parole. L'anemometro è questo aggeggino, no, che gira con le coppette che si muove spinto dal vento, quindi è uno strumento che serve per misurare la velocità del vento. Ecco. Quindi ho applicato a ogni coppetta dei pennellini, ho posto questo anemometro al centro di un foglio di carta. Su questo foglio di carta c'era sempre la stessa quantità di polvere di carboncino in un punto preciso, dopodiché ho esposto il tutto a 5 minuti di vento. 5 rigorosi. 5 rigorosi, sì, rigorosi, proprio col timer. E quindi chiaramente i pennellini, muovendosi, no, spinti dal vento, disegnavano la traiettoria. Ecco. E alla fine quindi ne possiamo anche leggere le incertezze, i cambi di direzione, l'intensità del vento da questi disegni che sono la rappresentazione visiva del vento che si è mosso, che altrimenti è invisibile, perché questa è una cosa che mi ha sempre molto colpito, il fatto che il vento è invisibile ma sposta le cose, e c'è questa cosa, certo, è una voce. Infatti appunto c'è questo libricino di mia mamma in cui scriveva le cose che dicevamo noi da bambini, in cui io chiedevo insistentemente perché evidentemente mi colpiva, ma il vento ha una bocca. No, perché questa cosa insomma, questa cosa mi colpiva, no? Di sentire questo però non vedere niente. Ditemi com'è fatto sto vento, no? Ecco. E quindi questi disegni in una qualche misura
fanno vedere ciò che fa il vento, quantomeno. Ecco. Sì, poi, essendo che l'anemometro ha un moto circolare, sì, no? Con le coppette che girano evidentemente spinte dal vento, poi l'esito grafico, diciamo così, sono dei cerchi. Sono dei cerchi, certo, dei cerchi certo. però che cambiano continuamente, certo, densità, spessore, certo, no? Però rimangono sempre cerchi infinitamente variabili, no? Sì. E anche questo è un procedimento sì, musicale, se volete, no? Il tema con variazioni, se volete, è appunto un procedimento fortemente musicale. E c'è anche un'altra componente interessante nell'uso del vento in chiave domestica, perché ci porta proprio gli spifferi domestici. Esattamente. Guido vuole che vi parli anche di spifferi domestici. Sono un lavoro sempre sul vento però domestico. Allora, che ne so, tra finestra e finestra si possono creare in casa, no? Delle piccole correnti. Allora lì semplicemente mettendo un foglio e un pennellino appeso, un pennellino che è stato intinto in olio di lino e fusaggine di nuovo argentata, carboncino argentato, questo chiaramente si muove ed è sensibilissimo, no? Al movimento, e quindi appunto anche all'interno della casa, quindi all'interno delle mura domestiche, ci sono questi spifferi, no? che si muovono incontrollati e incontrollabili. Però queste opere assumono il vento come creatore, no? Come autore, è il vento che è autore, non sei nemmeno tu, no? E la sottrazione dell'autore alla propria opera è un vento senza voce, per l'appunto. In Nuovo Vento invece il vento acquista una voce, ce l'ha una voce, solo che è una voce che dal punto di vista del dispositivo, di nuovo, no, ha un'identità molto speciale e unica, perché quest'opera è nata, peraltro durante l'epoca del Covid, inevitabilmente, no? In cui Mary adesso ce lo spieghi meglio tu naturalmente, però ha cominciato a registrare la voce del vento. Ho usato le registrazioni. Hai usato le registrazioni, certo. Di un vento che ovviamente nasce al di là della pelle del muro della casa, no? Il muro della casa è una pelle, no? Che mette in contatto l'esterno con l'interno, no? E quindi traspirano i muri come traspira la pelle, no? Sono sottili come può essere sottile, oppure spessi, e quindi mettono in relazione l'interno con l'esterno. E questo vento esterno, no? È stato però concepito nei suoi echi, nelle sue risonanze, no? In ciò che produce però in un interno, no? Creando quindi questa specie di contenitore del vento, no? Il vento, che di per sé non ha forma, oltre che non è visibile, ma non è nemmeno una forma, assume la forma del suo contenitore, cioè della stanza, diventa in qualche modo un cubo, un parallelepipedo, no? Oppure altre forme più bizzarre a seconda degli ambienti della casa, no? Ecco. E questo è stato il gioco interno-esterno, insomma, nel cercare di dare una forma al vento, no? Sì. Ecco. Come lo vogliamo descrivere meglio di quanto abbia fatto io? No, è scritto benissimo. Allora, io ho preso da internet dei suoni di vento veri, però, cioè non fatti con il sintetizzatore, ma venti di steppa, venti delle vallate, venti nella foresta, eccetera, no? Dopodiché li ho mescolati. Anticipo io? Sì, certo. Li ho mescolati con il canto del cherubino di Tchaikovsky, che è un coro a cappella, con note molto allungate, quindi ci sono moltissime vocali, pochissime consonanti, questa cosa fondamentale, e le ho mescolate alla voce del vento, quindi voce naturale del vento, fenomeno quindi naturale, con voce umana. Quindi quello che sentirete è qualcosa di quasi inestricabile, è difficile quasi capire cos'è voce umana e cos'è voce del vento. E questo sì è
Sì, il suono che ha scelto Mary viene dalla liturgia di San Giovanni Grisostomo di Tchaikovsky, che è una delle rare opere sacre di Tchaikovsky, che conosceva molto bene la liturgia ortodossa, ovviamente, e questo l'inno dei cherubini è diciamo l'inno che corrisponde al nostro offertorio, no? Quindi non è il canto di comunio, diciamo, è l'offertorio, quindi è una specie di canto di soglia, no? Che prepara alla comunione, per l'appunto, no? Ecco. E allora ha una specie di valore di annuncio, di vigilia, ecco. L'idea della vigilia a me è molto cara. C'è qualcuno, Peter Brook diceva che il teatro, no? È una vigilia, una delle definizioni più folgoranti di teatro, no? Che cos'è il teatro? È una vigilia, cioè un'attesa di qualcosa che deve accadere. Ecco. A me Nuovo Vento dà quest'idea qui, di una vigilia, di qualcosa che deve accadere, ma lo stiamo aspettando, ma cosa accade? Non accade, è sempre una riflessione in avanti, no? Una qualcosa che ci spinge in un avanti, come fa il vento che sposta le cose, ma verso dove? Verso un nulla, verso un niente, verso qualche cosa che in realtà non raggiungiamo. E ora noi adesso non ve lo facciamo ascoltare perché è l'installazione, lo ascoltiamo da là e quello poi finire. Fa concludere la nostra conversazione, ma prima di concluderla, sì. Volevamo lasciarvi sia io che Mary con una riflessione che non viene esattamente da noi, ma da altre voci, no? Come quelle del vento, per l'appunto. Perché questa idea di vigilia, questa idea di prima voce, di generazione da un arcaico, produce, almeno per quanto riguarda la mia percezione delle cose, produce un grande senso di nostalgia. Quando io ascolto le opere di Mary, vengo preso da un moto di nostalgia. Ma nostalgia di cosa? No? Non è detto che noi abbiamo sempre nostalgia di qualcosa che abbiamo vissuto. Una delle dimensioni più comuni, in fondo, no? Dell'agire umano, dell'essere umano, del sentire umano, è avere nostalgia di qualcosa che non abbiamo mai vissuto, no? Una dimensione molto comune alle opere di Fernando Pessoa, alle opere di Pamuk, il Museo dell'Innocenza, insomma ne possiamo citare molte, no? Di fonti di una nostalgia, di qualcosa che non abbiamo conosciuto. Allora c'è una parola bellissima, secondo me, perché il vocabolario, grazie al cielo, si arricchisce anche, è un neologismo, no? Una parola nuova, nata nel 2013, che è inventata da un glottologo statunitense, che riferendosi proprio alla dimensione della nostalgia di ciò che non si è conosciuto, ha coniato una parola che ha molto a che fare con il vento, no? Perché l'ha chiamata anemonuia. È una parola bellissima perché viene da anemos, quindi vento, e nous, cioè mente, cioè il vento che porta verso la mente, o la mente che si fa portare dal vento verso un'origine delle cose sconosciute. Ecco, a me questa parola che ho scoperto pochi mesi fa, perché non la conoscevo, no? È in inglese, poi trovare traduzioni nelle varie lingue. Ecco, a me sembra proprio che le opere di Mary possano essere molto legate a questa dimensione, no? Delle origini sì, no? Ma qualche cosa che proprio perché sa di origine dà una nostalgia, dà una mancanza, no? La volontà di tornare a quelle origini pur non conoscendole, non decifrandole, non potendo dare nomi, geografie, storie a quelle cose, no? Ecco, quelle cose di cui noi proviamo mancanza, nostalgia, desiderio. Voglio adesso
arrivare proprio alla parola, alla etimologia della parola desiderio, che è bellissima, ma insomma ce la diremo un'altra volta, che viene da desidere, no? La mancanza delle stelle proprio, no? Il desiderio è una mancanza, evidentemente. Ecco. E quindi questa parola nuova che coniuga insieme mente e vento, a me sembra che sia una delle parole chiave per poter anche decifrare un po' le opere di Mary, e anche quella che tra poco dietro questo muro ascolterete. Ma allora, brevissima, è una poesia lunga così che vorrei leggervi, è di Wallace Stevens e parla proprio dell'umanizzazione del vento. E quindi mi sembra una poesia che mi aveva ispirato. Ecco come si sposta il vento, come i pensieri di un'anziana che ancora pensa con impazienza e disperazione. Il vento si sposta così, come un umano senza illusioni, che ancora prova sentimenti irrazionali dentro di sé. Il vento si sposta così, come umani che si avvicinano con orgoglio, come umani che si avvicinano con rabbia. Ecco come si sposta il vento, come un umano pesante e pesante, a cui non importa nulla. Bella, no? Ci poteva essere una conclusione migliore? No. E quindi andiamo al nuovo vento. Grazie mille. Davvero, grazie, attenzione, grazie a voi.